Beletrina uživo. Drage prijateljice, dragi prijatelji, danes na virtualni fabuli pogovor. Naš gost je danes italijanski avtor, pisatelj Antonio Scurati, avtor knjige M, sin stoletja, ki je bila zdaj prevedena tudi v slovenščino in ki jo danes pravzaprav predstavljamo. Pogovor pa bo v nadaljevanju potekal v italijanskem jeziku. Ecco, passiamo dunque alla nostra intervista. Dottor Scurati, grazie mille per averci raggiunto in questo modo virtuale che un po' ci aiuta, insomma, a comunicare, sebbene la Slovenia e l'Italia non siano distanti, ma in qualche maniera le distanze vanno colmate con l'aiuto della tecnologia. Il nostro ospite d'onore in realtà qui è il suo libro M, figlio del secolo, tradotto in sloveno da Tea Stoka, un romanzo premiato, pluripremiato, osannato dalla critica, amato dal pubblico e accolto con tanta ammirazione sia in Italia che all'estero. Ma forse anche con direi con una punta d'ansia, come si accolgono questi temi, questi grandi temi irrisolti del passato che forse, non so, in qualche maniera si ha sempre la paura che diventino anche temi del futuro. Come ha iniziato lei a scrivere questo romanzo? Come ha iniziato lei ad affrontare questo tema? Beh, innanzitutto grazie a lei per le sue parole e a tutti voi. Dunque io quando ho cominciato a lavorare a questo libro che prima di esser scritto ha avuto alle sue spalle, diciamo, una lunga ricerca storica, lo scenario politico sembrava, e sottolineo il sembrava, piuttosto diverso e distante da quello attuale e anche da quello del momento in cui il libro è stato poi pubblicato in Italia, cioè ormai 4, 5 anni or sono, nel 2018. Io cominciai a lavorare all'ipotesi di un romanzo che avesse per protagonista Benito Mussolini e che raccontasse il fascismo attraverso i fascisti, mentre scrivevo il mio romanzo precedente, che si intitola Il tempo migliore della nostra vita, ed è dedicato invece alla figura storica di un grande antifascista, di un grande intellettuale antifascista che fu Leone Ginzburg, un grande intellettuale italiano, fondatore della casa editrice Einaudi e inflessibile antifascista, che poi pagò con la vita questa sua militanza perché fu torturato e ucciso nel carcere romano di Regina Coeli dai nazisti nel 1944. E mentre conducevo ricerche anzi stavo già scrivendo il libro su Ginzburg, che poi è anche un libro sui miei nonni, perché io racconto questa figura, questo personaggio storico, quest'uomo straordinario, a capitoli alternati, accanto al racconto dei miei nonni, che erano suoi coetanei e suoi contemporanei, ma erano persone comuni, non avevano nulla di straordinario, ma ebbero a vivere sotto la stessa dittatura, sotto la stessa oppressione fascista. Ebbene, mentre io scrivevo quel libro, ricordo che vidi per l'ennesima volta uno di quei celebri filmati di Benito Mussolini che parla alle cosiddette folle oceaniche dal balcone di Palazzo Venezia, ed ebbi come una piccola illuminazione, una folgorazione. Mi dissi: "Ma, questo qui non l'ha mai raccontato nessuno". Ovviamente, sapevo e so benissimo che esistono intere biblioteche di studi, di saggi, di memorie su Mussolini e sul fascismo. Ciò che mi parve di intuire allora era, che nessuno aveva mai raccontato attraverso gli strumenti e i mezzi della letteratura, del romanzo in modo particolare, Mussolini e il fascismo, e quindi che un aspetto, essenziale, umano, troppo umano, di quella vicenda era rimasto a lungo in ombra, come lei giustamente accennava. E se così era stato, non era stato per caso che nessuno scrittore del dopo, di una generazione successiva agli eventi, che non li avesse vissuti, non aveva pensato a raccontare Mussolini in un romanzo. Non lo si era fatto perché era in qualche modo proibito, diciamo, c'era un tabù, una proibizione ambientale che gravava su questa narrazione.
E quindi io, mi dissi che, andava finalmente fatto perché per poter fare i conti, come si dice nella mia lingua, fino in fondo con il passato fascista, era necessaria l'arte, la letteratura, quel tipo di sguardo che solo la letteratura e solo l'arte ti danno, mentre invece nel mio paese, questi conti non li si eran fatti del tutto. Ehm, e quindi così, mi gettai in questa impresa che non pochi allora, mi ricordo, miei amici, colleghi, consideravano un po' folle, perché era qualcosa di inedito, di inaudito. E di lì a pochi anni, quando poi il libro è arrivato alle stampe, effettivamente il panorama sociale, politico era, precipitato in un pu a un punto tale che l'uscita del libro è stata, salutata e recepita da moltissimi lettori, da decine di migliaia, da centinaia di migliaia di lettori, come un intervento sull'attualità. Io so che una delle ragioni del grande successo del libro in Italia, e non solo in Italia, è che molti lettori hanno proprio quasi utilizzato questo romanzo su fatti di 100 anni fa come una specie di mappa cognitiva per orientarsi nel nostro oscuro, inquietante e incerto presente. Tornando forse proprio al testo, no, nel testo ci sono molti passaggi che, sì, forse, celano, ecco, alcune, riflessioni dietro a fatti, anche minuti, oppure a uno stile sapientemente, dosato. In uno di questi, primissimi capitoli, ecco, io, mi sono segnata questa frase, ho trovato questa frase che mi è sembrata molto interessante. Siamo proprio agli inizi del suo romanzo, nel 1919, e lei, parla dei tumulti di Milano dicendo: "A quel maschio bottegaio, autoritario, patriarcale, misogino, antimilitarista l'urlo antimilitarista e antipatriottico delle donne e dei bambini lasciava presagire qualcosa di terrificante e inaudito, un futuro senza di lui", inteso senza il maschio, bottegaio, militarista e così via. E tornando forse adesso a una riflessione su queste parole, quale ruolo ha avuto in Italia, ma anche nel mondo, il fascismo, nel forgiare questa figura, maschile, oggi con un linguaggio forse più attuale diremmo tossica? Ma sa, c'è anche un passaggio nel libro in cui io mi interrogo se il fascismo sia il virus, no, o sia l'ospite. Nel senso che, il fascismo non ha certamente creato quell'uomo, uhm, ehm misogino, maschilista, militarista, violento, ottuso, eccetera, eccetera. Quell'uomo era, per molti aspetti, almeno ai nostri occhi, l'uomo della tradizione, che certo il fascismo ha ereditato e ha esasperato, esacerbato, ha, mhmm, esaltato nei suoi tratti più più biechi, esaltato proprio nel senso di glorificare in fondo l'uomo nuovo che Mussolini e sulla sua scorta i dittatori del XX secolo hanno cercato di creare era l'uomo vecchio. L'uomo vecchio, ehm, ehm, scatenato, diciamo così, da quei vincoli con i quali il progresso, l'evoluzione della specie cercava di imbrigliarlo, secondo la visione fascista. Ehm, e quindi la domanda, l'interrogativo che ci poniamo è questo.
usando una metaforica di tipo epidemiologico che tutti noi purtroppo abbiamo nel frattempo imparato a conoscere e a utilizzare. Il fascismo è il virus, è il morbo, è l'ospite. Cioè, il fascismo è quasi il corpo, no, di questa tradizione da cui noi con cui noi cerchiamo di fare i conti e di regolare i nostri conti, cioè da cui cerchiamo di liberarci, o è semplicemente un agente patogeno che avvelena, no, e contagia quel corpo? E beh, il dubbio che il fascismo non sia il virus, ma sia l'ospite, no, è è un dubbio che io da narratore mi sono posto. Vede, l'uomo di Mussolini, nel senso che l'ideale del maschio fascista che lui propone alla nazione, ma anche l'uomo che Mussolini incarna agli occhi della nazione e che è stato a lungo adorato, amato dalla nazione, non ce lo dimentichiamo, non ce lo dimentichiamo. È un uomo che a noi, diciamo così, donne, uomini, maschi e femmine e via dicendo, ehm, colti, progressisti, insomma, della nostra epoca, fa abbastanza ribrezzo. Però è la figura maschile dominante nella nostra storia e, se visto in un'ottica di verticalità temporale, ma anche nel nostro presente geografico, se visto in un'ottica di orizzontalità geografica. I luoghi del pianeta dove quel tipo di maschio sono messi in discussione, criticati o addirittura messi in stato d'accusa, sono una piccola area del mondo in cui noi viviamo. E insomma son tutti interrogativi, ehm, abissali e inquietanti, che noi però non dobbiamo avere la presunzione e la stupidità, mi permetta, di dare già come risolti. Sono interrogativi e la questione comincia lì, non finisce lì. Mh. Tornando agli interrogativi ancora aperti, alle questioni ancora aperte, nel suo romanzo si citano spesso, terre, oggi in Slovenia o comunque vicine alla Slovenia, terre che fanno parte anche dell'immaginario collettivo in Slovenia, seppur, oggi in Italia, mi riferisco a Trieste, a Gorizia, a Ronchi dei Legionari e così via. Lei cita per esempio nel suo romanzo, l'incendio del Narodni Dom di Trieste, il cosiddetto Hotel Balkan, e dice parla dell'esultanza del duce in quell'occasione. Il duce dice: "Si può dire senza cadere nella retorica che è l'ora del fascismo", no, siamo nell'estate del 1920. Ecco, quale ruolo ha avuto secondo lei all'epoca, ma quale ruolo ha soprattutto oggi nelle politiche odierne, nella retorica odierna, la questione del confine orientale, della storia del confine o di quello che è per l'Italia, il suo confine orientale, dove ancora oggi si, misurano le passioni politiche, da una parte e dall'altra. Eh, allora piccola premessa, fra poco mi vedrete fumare, fra l'altro una sigaretta surrogata, nemmeno una vera sigaretta. Ora mi è capitato in un'intervista, in una presentazione a distanza di qualche tempo fa, eravamo in pandemia, che qualcuno protestasse perché io fumavo nel mio studio. Bene, io rivendico il diritto di fumare nel mio studio, sono un libertario, no, non a caso sono un antifascista e quindi ritengo che questa, come dire, condanna di tipo morale che grava su questi piccoli vizi sia eccessiva. Poi non penso che ci siano minori a seguire questa cosa, quindi non mi pongo problemi educativi. Detto questo, lei ha fatto bene a ricordare quel passaggio che io stesso avevo dimenticato, perché poi io ho continuato nella saga di M e quindi ho scritto migliaia di pagine, non posso ricordare tutto dettagliatamente. Però è vero che Mussolini, quando gli giunse la notizia appunto di questi torbidi, di questi tumulti e di questi atti di violenza, no, l'incendio del Balkan e cose, lui pronunciò questa frase: "L'ora del fascismo è arrivata". Cioè, quegli atti di violenza, quelle aggressioni nazionalistiche per lui significavano che era il momento del fascismo. Questo ci dice quanto
l'aggressività nazionalistica e quindi un nazionalismo che per sua natura è aggressivo, è discriminatorio, è persecutorio, è violento nei confronti di altre nazionalità, sia connaturate proprio alla a al fascismo e quanto la propaganda nazionalistica sia una componente proprio essenziale, originaria dello stesso fascismo. E quanto, ehm, questo tipo di ideologia, questo tipo di odio, perché poi è una strategia dell'odio, quella del nazionalismo aggressivo, dell'aggressione imperialistica, nazionalistica, siano, parte centrale dell'eredità del fascismo oggi. Io spesso mi trovo a dover discutere dell'attualità, diciamo, di Mussolini. Ehm Tra l'altro vi segnalo che sono stato di recente in Norvegia e gli amici norvegesi mi facevano notare una cosa vera, e cioè che di recente, negli ultimi anni, nel mondo dell'editoria internazionale, non solo, c'è più interesse nei confronti della figura di Mussolini rispetto a quello nei confronti della figura di Hitler. Hitler e il nazismo, che hanno sempre esercitato un fascino sciagurato, no, nell'immaginario contemporaneo, sembrano cedere il passo a Mussolini e al fascismo. E questo deve essere un altro motivo di riflessione per noi. Io, riguardo all'attualità di Mussolini, e che la diffusione, l'interesse per i miei libri in qualche modo testimonia, tendo sempre a sottolineare come Mussolini sia stato non soltanto l'ideatore e il fondatore del fascismo, ma anche, a mio modo di vedere, il primo, leader populista, diciamo, della nostra storia, sia l'archetipo, l'inventore della leadership populista. Ed è quella la componente che secondo me rimane oggi più attuale, anche depurata della violenza propriamente fascista, perché sicuramente questo tipo di aggressività, di incitazione all'odio, di autoidentificazione attraverso la distinzione, la differenziazione, rispetto agli altri, no, ai vicini, ai prossimi o ai lontani, sia un'eredità del Mussolini populista che i partiti, i movimenti, i leader, del populismo sovranista attuale, consapevolmente o inconsapevolmente, hanno ereditato. Ehm non a caso, incredibilmente e vergognosamente, perdonatemi tutti questi avverbi, ehm, chi viene da quella storia e oggi governa il nostro paese, l'Italia, ogni volta che si torna a parlare delle foibe ne fa una bandiera identitaria, con un impulso, diciamo, chiaramente veterofascista, cioè è da lì che viene quel tipo di riflesso condizionato a, celebrare, a commemorare le vittime delle foibe. Posso anticipare agli amici sloveni che, se avranno la pazienza, e anche al mio editore sloveno, che ringrazio, se avranno la pazienza di leggere anche capitoli successivi della saga che sto scrivendo, e arriveranno fino al penultimo, che è quello che sto scrivendo in questo momento, il quarto volume, e che non è stato ancora pubblicato nemmeno in Italia. Quando arriverò a raccontare della seconda guerra mondiale e della tragica e sciagurata guerra fascista, dedicherò un'attenzione speciale, una parte consistente del libro, a raccontare delle politiche, ehm, come dire, di pulizia etnica che l'Italia fascista, attuò, in Croazia e Slovenia durante la seconda guerra mondiale, che è un capitolo in Italia largamente ignorato e dimenticato della nostra storia.
Lei, nel suo libro poi, tratta, sempre diciamo ritorna su alcuni argomenti che sono sì passati, ma sono anche attuali. Dicevamo delle vicende del confine orientale, lei giustamente ha ricordato di come queste vicende si intreccino con quelle politiche attuali o quantomeno a livello di retorica, di propaganda e così via. E nel suo libro si cita anche la resistenza, ovvero la non resistenza. E qui trovano voce, anche se flebile, alcuni protagonisti, tra questi per esempio Pietro Gobbetti, che fu intellettuale, giornalista, liberale, come prima lei stesso si definì, e lei, dice, di lui, mette nero su bianco queste sue, parole di Gobbetti: "La pratica della non resistenza al male è una malattia. Noi ci accontentiamo modestamente di un futuro che forse non vedremo mai". Ecco, queste parole pronunciate, all'inizio degli anni '20, ehm, penso oggi, a distanza di 100 anni, più o meno, abbiano un significato ancora più allarmante, cioè il futuro che forse non vedremo mai, oggi per la prima volta forse nella storia è un dato scientifico. Mh. A cosa si riferisce? Alla crisi ambientale, alla prospettiva di una guerra atomica che all'epoca era, semplicemente teorica, diciamo. Sì, sì, no, certamente. Io riguardo a questo, mhmm, anche forse per età, ehm, sono tra quelli, ormai tanti ma non abbastanza, che ritiene no, che proprio vive, sente la crisi ambientale, il riscaldamento globale, come una quasi una maledizione che grava quotidianamente su di noi e che dovrebbe, ehm, suonare come un appello per tutti i gli uomini di buona volontà, lasciatemi usare questa espressione evangelica, a prescindere dai loro orientamenti ideologico-politici, a mobilitarsi per fare quel che si può fare. Io vivo a Milano, vi parlo da Milano. Milano è una città dove non piove più. Qui non piove più. Noi siamo nel secondo anno di una gravissima siccità. Dall'inizio dell'anno ad oggi, e siamo al principio di aprile, a Milano ha piovuto forse 2 giorni, 3 giorni è poco. Ehm, e questo significa che tutta la pianura padana, che è una delle zone più, ricche e anche più ubertose, si diceva una volta, che ha una delle agricolture più ricche d'Europa e quindi del mondo, ehm, dovrà presto cominciare, a razionare l'acqua anche nelle metropoli come Milano, con un salto indietro di secoli, no, dal punto di vista della civiltà. Ehm, Però le parole di Gobetti, se pronunciate come tutte le parole pregne di significato, no, assumono, cambiano, mutano, sono mutanti, cambiano il loro significato a seconda delle epoche, di chi le pronuncia, di chi le ascolta, e per noi, come lei giustamente dice, potrebbero assumere questo nuovo terribile significato. Ma per lui e quelli come lui, quando le pronunciò all'inizio del secolo scorso, erano la commovente, la struggente espressione di una fede degli uomini nella giustizia e nel futuro come, momento di riscatto e di redenzione. Uomini come Gombetti a un certo punto si trovarono quasi soli, in un mondo che li rifiutava, li condannava, li disprezzava, li perseguitava, li bastonava e li uccideva. Ehm, Vittime di una ingiustizia, mhmm, palese che però
quasi nessuno sembrava più riconoscere. Vede, il fascismo, come noi sappiamo da De Felice in avanti, pur muovendo da delle basi di scarsissimo consenso. Io racconto nel primo volume il fatto che quando Mussolini fonda i fasci di combattimento nel marzo del 19, nella prima riunione di fondazione sono meno di 100 persone. Alle prime elezioni del novembre successivo il fascismo ottiene poco più di 4.000 voti in tutta Italia, un disastro, una debacle elettorale, al punto che Mussolini è a un passo dall'abbandonare la politica. Muove da una base di consenso minima, infima, eppure però ben presto guadagna un consenso crescente che già alla metà degli anni '20 è vastissimo. E noi non dobbiamo mai dimenticarlo questo consenso. Noi oggi, voltandoci indietro, abbiamo gioco facile, o meno avevamo gioco facile fino a ieri, no, a ritenere il fascismo come passato ingiudicato dalla storia, come il male del XX secolo, ma non dimentichiamo che quando si manifestò, guadagnò e ottenne un enorme consenso. E uomini come Gobetti, che ne erano gli oppositori e le vittime, guardandosi attorno, dovettero constatare con sgomento che erano quasi soli nella loro posizione. E quindi uomini come lui e come Leone Ginzburg, che io racconto nel mio romanzo precedente, dovettero credere in che cosa? In se stessi, nella giustizia e nella giustezza della loro posizione, quando la storia sembrava smentirli. E quindi dovettero credere nel futuro come un tempo di di riscatto e redenzione. E io credo che questa sia stata la loro una fiducia veramente struggente, commovente, anche perché, come io spesso ripeto ai miei studenti, quel futuro che loro sapevano che non avrebbero visto, ma in cui credevano, quel futuro siamo noi. Siamo noi. Quel tempo, io ho intitolato il mio romanzo dedicato a Leone Ginzburg "Il tempo migliore della nostra vita", che è un'espressione presa da un racconto della moglie di Leone Ginzburg, che poi divenne la celebre e amata scrittrice Natalia Ginzburg, no, quella di Lessico familiare. Quando lei dedica un racconto, in ricordo di suo marito, che ormai quando lei lo scrive nell'immediato dopoguerra è già morto, ehm, e rimpiangendolo, ricorda quando Leone pensava al futuro con lei, no, al tempo migliore che sarebbe venuto, e lei deve amaramente constatare che invece erano quei giorni il tempo migliore della loro vita, i giorni della persecuzione fascista e razzista. Ebbene, ma il tempo migliore in cui quegli uomini sperarono siamo noi, è il nostro tempo. È per noi che sono morti. E questo a maggior ragione grida vendetta rispetto a certe dimenticanze, a certe omissioni, a certi revisionismi, a certi tradimenti del passato che oggi sempre più spesso si consumano. Le faccio una domanda sul tempo presente. Lei si occupa anche di analisi dei linguaggi, analisi del discorso, si occupa di violenza, si occupa di guerra, insegna all'università. Tutte cose allegre, le insegna pure all'università. Senta, in Italia ha suscitato molto scalpore, anche, come dire, una certa ilarità, il fatto una proposta di legge di vietare i termini stranieri, negli atti pubblici. Ehm, una cosa un po' strana, ecco, lei per esempio, so dal suo curriculum, se non sbaglio ha studiato anche in Francia. La Francia, ma, da secoli insomma ha intrapreso una strada diversa da questo punto di vista, rispetto per esempio alle parole inglesi e così via, traducono computer, eccetera, eccetera. Invece in Italia queste parole, parliamo di parole inglesi, ma insomma anche di altre lingue, hanno, trovato terreno fertile. Ecco, adesso si vuole proibirle, per legge. Questo ovviamente in molti ha fatto ricordare i tramezzini, Romeo e Giulietta, i vari pullover, Twin Set e così via, ribattezzati dal fascismo. Ehm, c'ha f non posso chiedere se c'ha riflettuto su, perché immagino che c'abbia riflettuto su quali sono le sue conclusioni, cosa dice ai suoi studenti,
dinanzi a queste proposte? No, non ho avuto modo di commentarle con i miei studenti. Però sì, si sarebbe portati a lei giustamente dice, no, a farsi una risata o a tacciarle di ridicolo. Però a me non fanno ridere. Non fanno ridere perché non ho bisogno di rifletterci. È del tutto evidente quale sia la matrice culturale, oserei dire addirittura psicologica, no, c'è una specie di compulsione, ehm, a cui questi individui non sanno resistere, no, e quella è una forma di di pulsione reazionaria verso un passato che è quello che io racconto nei miei romanzi. C'è poco da fare. Vede, io, credo che queste questioni, così come quelle riguardanti, l'identità sessuale, diciamo così, la gender theory e via dicendo, dovrebbero essere materia oggetto di un dibattito culturale, anche da posizioni contrastanti, perché no? Ma nel momento in cui ehm, vengono affrontate, da parte di esponenti politici con responsabilità di governo, ehm, con proposte di legislazione e quindi di, diciamo, regolamentazione giuridica di quella che dovrebbe essere una materia, no, di dibattito culturale, diventano immediatamente, espressione di una, oppressione politica di tipo autoritario reazionario. Non c'è nessun dubbio, non c'è nessun dubbio. Se lei dovesse chiedermi: "A lei piace che la lingua italiana, si meticci o si contamini, a questo in questo grado, diciamo così, con la lingua inglese?" Ma guardi, io non ho studiato solo in Francia, ho studiato anche negli Stati Uniti fin da ragazzo, in un programma di interscambio culturale, ho vissuto lì da quando avevo 17 anni. Insomma, ho girato il mondo, eppure in qualche modo sono italianissimo, nel senso che sono figlio di una madre napoletana, di un papà milanese, sono cresciuto a Venezia, insomma credo di essere abbastanza italiano. Potrei dirle che a me non piace, ma nel momento in cui un ministro o uno che abbia responsabilità di governo se ne esce con queste proposte, è chiaramente la compulsione, no, la coazione a ripetere di quella sindrome psichiatrica di tipo storico che fu il nazionalismo, fascista o il nazionalismo di altre epoche, non c'è nessun dubbio. Antonio Scurati, io la ringrazio tantissimo di essere stato, oggi con noi, il nostro ospite in questa, forma virtuale e ovviamente questo non è un addio, ma come si dice in questi casi è un arrivederci, però è veramente un arrivederci perché stiamo aspettando la traduzione, degli altri suoi libri in sloveno, di questa tetralogia o pentalogia di quello Mentalogia, sì. pen Veramente mi fa piacere, sono io che ringrazio voi e mi scuso anche per la mancata, partecipazione all'incontro programmato dell'altra sera, ma a proposito di Italia, come ho detto agli organizzatori e agli amici, mi trovavo in un paesino piccolo, meraviglioso, un posto meraviglioso sulla costiera amalfitana che si chiama Ravello, a cui io sono molto legato, ma piccolo nel sud Italia, su una costa scoscesa che precipita a mare, e invito tutti a visitare la costiera amalfitana, possibilmente fuori stagione, a trovare mia madre perché lei abita lì, e lì quando c'è maltempo, siccome è un piccolo paese del sud, ancora oggi, sebbene sia un paese visitato da turisti di tutto il mondo, cadono i collegamenti, le telefoni, niente, all'improvviso eravamo tagliati fuori. E quindi io spero presto di tornarci, perché ci sono già stato, in Slovenia anche con dei miei libri precedenti, di tornare di persona, insomma, a incontrare tutti voi. e noi saremo felicissimi di averla nostro graditissimo ospite, allora arrivederci fino a quel momento e intanto ci dedichiamo alla lettura dei suoi libri. Grazie ancora, Arrivederci. In arrivederci. najlepša hvala tudi vam, drage prijateljice in prijatelji, da ste bili danes z nami.
Naš gost je bil Antonio Scurati, avtor knjige M. Sin stoletja, ki je zdaj prevedena tudi v slovenščino. Prijetno branje vam želim. Beletrina. Uživo.